Senna, Senna! Brigadier! Brigadier! Ma sono liberi! Brigadier! Assunta! Assunta! Riccardo! Posso raccontare che sono stato amico tuo? Un po' una volta in dirosso! Armaghi! Non me ne potete andare! Gli occhi! Non me ne potete lasciare! L'ammazzano! Si può ammazzare! Ma poi si può ammazzare! Gli occhi! Non me ne potete andare! Non me ne potete lasciare! Bisogna! Bring the men here! So, spesso avri Amazoglio! Scoperti! Salvo! Salvo! Guarda, Amaro! Ma che te lo fattano, Amun! L'uomo ne commette! Sono rari! Ecco, io sono qui. E qui, per sempre. Foglia! No, non, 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 non... Martino, fermati, fermati! Dove vai? Anche, mi raggiù! Ma, mi ragione, mi raggiù! Ma, mi raggiù! Ma... Ma... No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no. No, no, no. Crociera.